Quello che era un agglomerato di vecchi stabilimenti in disuso e abbandonati dopo il tramonto industriale della Montecatini prima e Montedison dopo, da qualche anno è tornato a risplendere grazie agli ingenti investimenti del gruppo Moncada. Alcuni capannoni recuperati, la maggior parte di nuova costruzione. Sviluppo, riqualificazione, produzione, sicurezza con la realizzazione della caserma dei Carabinieri attigua alla cittadella industriale, la realizzazione di un moderno palasport e foresteria in un territorio, Porto Empedocle, che ha indubbiamente migliorato il suo volto grazie anche all'impegno dell'amministrazione comunale che si fa apprezzare ed è presa a modello in vari centri della Sicilia. L'artefice della rinascita industriale è l'agrigentino Salvatore Moncada, impegnato nel settore dell'energia rinnovabile ed anche nelle costruzioni. La sua sfida industriale e di progresso socio-economico continua, seppur il periodo non sia dei migliori a causa della crisi congiunturale ed anche politica a vari livelli che frena la crescita. L'area è stata da noi, cioè il nostro impegno l'abbiamo messo, è stata trasformata per contenere attività di natura industriale. Un po' sull'energia qualcosa è venuto meno, speriamo che nei prossimi anni stiamo allargando su mercati esteri, possiamo utilizzare queste aree in maniera, come dire, proficua, più proficua per quello che saranno i mercati del futuro, anche se ovviamente come tutti gli imprenditori in questo momento c'è una situazione all'esterno, anche in altre nazioni, non rosea, quindi è un momento in cui ci sono molti interrogativi, molti punti interrogativi sul futuro, però torno a ripetere, abbiamo creato i presupposti per cui almeno da un punto di vista sia logistico, sia di aree, sia di spazi, sia, come dire, di vicinanza alle nostre case, un'area che materialmente può essere sicuramente utilizzata al meglio per quello che sono metalmeccaniche e tutto quello che può essere il solare. Ecco. Il gruppo Moncada Energy recentemente a livello locale ha dovuto operare alcuni tagli al personale. Da 283 alla fine di dicembre il numero dei dipendenti è oggi sceso a 180. La riduzione è stata resa necessaria in particolare nei settori delle costruzioni e progettazioni. Licenziamenti in un momento in cui paradossalmente, afferma Salvatore Moncada, l'azienda non indietreggia nel fatturato che uguaglia quello dello scorso anno. Il problema è che qui i progetti sono bloccati. L'azienda cresce invece all'estero dove conta numerosi cantieri per la realizzazione di grossi impianti di energie rinnovabili. Dall'oggi al domani lo Stato italiano ha di fatto abbandonato in maniera consistente gli incentivi sulle energie rinnovabili, o meglio tutto il sistema è diventato sempre più ristretto e sempre più difficile. Noi già scontavamo delle difficoltà negli anni precedenti per il mancato rilascio delle autorizzazioni. Tenete conto che noi siamo tra i pochi a avere una fabbrica solare in Italia costruita in Sicilia, dove ovviamente abbiamo avuto dei costi di investimento che sono diversi rispetto a quelli che sarebbero stati in Nord Africa, qualche paese dell'est e così via. Materialmente l'azienda è in crescita, paradossalmente l'azienda cresce, ma materialmente deve fare qualche passo indietro in Sicilia. Noi è da anni che lanciamo questo grido d'allarme, purtroppo qualcuno forse diceva una cosa che riguarda lui, ecco, in realtà non abbiamo visto da un punto di vista politico, da un punto di vista anche voglio dire delle forze sociali, cioè alla fine non abbiamo visto una posizione che dicesse spiegateci qual è la motivazione per cui materialmente non vengono autorizzati gli impianti di questa azienda, ecco, l'azienda che ha investito, ha tentato di fare posti di lavoro qui. E paradossalmente è la cosa che ancora più tragica è che materialmente anche gli stessi licenziamenti che abbiamo fatto, nessuno ha preso una posizione per difendere i posti di lavoro di queste persone. Ovviamente noi non avremmo potuto fare molto, però avremmo visto l'attenzione da questo punto di vista, nessuno l'ha preso tranne per fare futili polemiche quando poi da un punto di vista sociale la mia persona, voglio dire, fa degli investimenti che sono sullo sport o sulla fondazione che ha deciso di fare degli investimenti sociali sul proprio territorio.